Buongiorno ragazzi, oggi facciamo un po' di lavoretti qua sul terreno, iniziamo di nuovo a riprendere un po' di lavori lasciati da parte quest'anno, diciamo. Adesso modifichiamo queste compostiere. Come avete visto ho già tolto i pallet che erano presenti prima e andiamo a costruirle dall'altra parte, perché finalmente abbiamo quell'altra parte di terreno che adesso iniziamo a utilizzare, che finora l'abbiamo potuto perché c'era la legna, era un bel casino. Adesso abbiamo ripulito tutto, andiamo a costruire una grossa compostiera in quel pezzo di terreno là. Questa la lasciamo qui che è comoda, appunto vicino alla casa, veniamo a buttare gli scarti tutti qua, e in quelle là grosse si farà cippato, erba verde, si farà un po' un misto, però là vengono abbastanza grosse. Questa qui è giusto per la compostiera vicino a casa. Quindi adesso ho smontato i pallet, li porto laggiù, monto le compostiere. Una volta che le ho montate trasferisco tutto questo compost laggiù. Stiamo raccogliendo questi cavolfiori che vi devo far vedere perché l'altra volta lamentavo un po' le dimensioni ridotte del cavolfiore, e adesso vi faccio vedere la bestia che è cresciuta qui. Cioè, guardate che roba enorme rispetto a quelli che avevamo raccolto l'altra volta, ed è lo stesso terreno, quindi in realtà siamo super felici. Qui intanto sono esplosi anche i broccoli, come vedete ce ne sono tantissimi. Questo in particolare è il più grosso di tutti, infatti volevo farvelo vedere, proprio perché anche in questo caso dei broccoli mi lamentavo l'altra volta del fatto che fossero piccoli, invece è grosso come la mia faccia, quindi super felici, più di così non potremmo esserlo.
Ora sto andando a ripulire anche dalle foglie che ormai sono secche, non sono più utili alla pianta. Nei prossimi giorni poi andrò proprio a fare una bella pulizia dell'orto, perché chiaramente con l'autunno sono cadute tantissime foglie, quindi quelle nei letti, nei bancali le lascerò, tanto poi si decomporranno, anzi è anche una buona cosa. Pulirò un pochino i vialetti così da far tornare il nostro bel prato verde che a me piace tanto. Poi vi volevo far vedere una cosa, se la trovo, anzi lo trovo. Ah, eccolo qua, il bellissimo cavolo romano, e sono affascinata dalla sua bellezza e geometria che ha questo ortaggio, e siamo super felici anche per questo oggi, perché finalmente è spuntato proprio in questi giorni. Guardate che bello che è, proprio una meraviglia della natura, davvero. Bellissimo il nostro cavolo verza. Questo qui è rimasto abbastanza sano, gli altri li sta iniziando a mangiucchiare, anzi li sta continuando a mangiucchiare la cavolaia. Adesso ne ho trovata un po', l'ho appena eliminata malvagiamente. E questo qui quest'anno ci sta dando una bella produzione. Quello fresco che avevamo raccolto le altre volte l'abbiamo già consumato tutto, quindi in realtà da conservare come cavolo verza ci sarà poi, mi sa, quello lì dietro e qualcuna di queste appena raggiungeranno la dimensione giusta. E anche in questo caso la natura veramente ci stupisce, perché guardate che creazione magnifica e bellissima che è questo ortaggio.
Andiamo? Nomade è gasatissimo, noi anche, perché stiamo andando da Andrea e Giulia, che sono i ragazzi del centro cinofilo di cui vi parlavo l'altra volta, Renadog, da cui prenderemo il pastore olandese. Quindi oggi andiamo da loro per farci una chiacchierata e ci spiegheranno e vi spiegheranno un sacco di cose riguardo alla razza che andiamo a prendere, il tipo di cane che prenderemo. E quindi niente, andiamo, non vediamo l'ora di farveli incontrare. Che bella l'insegna, Andre. Da finire. Bellissima. Da finire, facciamo un po' il filo fuori. Bravo. Andiamo. No, ma...
Cena, raga. Cheers. Grazie. Salute. Sei pronta ad avere una sorellina tu? Vedrai. Lui secondo Finalmente me giocherà bene. finalmente avrà Sì, qualcuno. troverà quella Si giusta staccherà per lui. Il bello di gestire un cane come si deve è quando prendi un cane di questo tipo, secondo me è proprio lì un po' una responsabilità, ma poi godrai di un piacere, non è proprio una passeggiatissima, Certo. Anche perché c'è un potenziale enorme, nel senso che lì poi alla fine hai il motore per poter arrivare praticamente dove vuoi. E il fatto è, sta un po' a te decidere che tipo di stile di vita vuoi fare con lui. È un rapporto che non è fatto solo di dominanza, ma è fatto di interazione. Certo. Però noi dobbiamo imparare a parlare la lingua del cane, Ok. e questa cosa significa che deve essere chiaro a chi conduce che non si può escludere dalla gestione il no, cosa che Ok. invece è sempre più frequente, no? Si inventano dei metodi, si tiene un approccio che escludono la possibilità di Come se il cane potesse sempre tutto. in qualche modo Quasi sì, come assecondare se sempre le voglie del cane. bravo. Però Anche è un quando cane che non non c'è te lo puoi necessità. permettere in questo caso, perché ha un temperamento di un certo tipo e soprattutto una tempra. Cioè sono cani che sono molto resilienti, altrimenti non li userebbero nell'esercito. Alla fine fa comodo avere un cane che ti può garantire una protezione. Assolutamente. Voi abitate in un posto che siete isolati come noi. Quando tu ti coltivi un cane per la difesa personale, che cos'è che capita? Capita che tu hai al tuo servizio qualcuno che è sempre pronto a dire non c'è nessun problema, io mi metto davanti a qualsiasi cosa. È chiaro che però il cane deve avere le caratteristiche giuste. Certo. Sono cani seri. E quindi sono i cani come c'erano una volta in una certa misura, cioè quel cane che ti consentiva di avere una protezione, quel cane che ti consentiva di avere un vantaggio dalla sua gestione. Poi magari è Anche se si può un'utilità, dire. Certo, un'utilità sì, l'utilità secondo me è la cosa più completa, completa, sì. un'utilità. E poi Beh, anche perché infatti sì, se è nata questa unione tra cane e essere umano, è sicuramente è nata magari per questo per motivo, quel per motivo, non a un'utilità, caso. Sì, chiaro. è nata una comunione, Una perché- collaborazione. Una collaborazione, è vero. Poi però bisogna considerare che i luoghi del mondo sono tantissimi, il cane c'è dal Polo Nord al deserto, no? sì. Veramente. E quindi è l'animale che per E quanto è eccellenza si è diverso, adattato assieme a noi, no? Già. Non trovi nessun altro animale che c'è dappertutto In tutto? così. Il gatto non lo trovi vedi? al Polo Nord, no? Tanti dicono: no, io il cane non lo voglio pagare, oppure no, io il cane non lo... Tantissimi dicono questo, no? Ma perché dicono questo? Perché giustamente vedono l'animale come un essere vivente, non come una merce di scambio, no? Però poi la verità è che tu intanto non è che stai pagando il cane, ma stai pagando la selezione, il lavoro che c'è dietro il cane, no? Già. E oltre quello, chi prende un cane con certe intenzioni si sta dedicando al cane in maniera consapevole, di conseguenza è difficile che lo abbandonerà in canile, capisci? Chi invece prende il cane così, troppo spesso prende un cane senza pensare esattamente a che cos'è, che cosa sta facendo, che cosa succederà. Cioè, pensare bene. Poi alla fine ti arriva il cane e dici cazzo, Lo dici però è anche con difficile. facilità poi. Bravissima, perché la verità è che il peso della scelta non c'era semplicemente la semplicità di dire voglio avere un cane. Poi dopo, allo stesso modo, la semplicità del non voglio più il cane è allo stesso modo presente. Voi per il cane dovrete essere il più grande supporto, ma anche il più grande problema. Cioè non c'è un problema più grande di voi quando voi create un problema, no? Tu devi essere la cosa che, per carità, no, non fa incazzare Sì, Ele, sì, perché... esatto. Perché deve essere, è un casino, no? C'è bisogno di considerare che tipo di soggetto, di che tipo di cane prendere. È vero che l'attenzione, la cura e la dedizione possono fare veramente la differenza, però è altrettanto vero che con certe attitudini del cane non si scherza, quindi un cane troppo spinto non sarebbe ancora il cane per voi, no? Poi tanti dicono ma io ho già fatto tot esatto. corsi di addestramento, quando arrivavo lì
Era bravissimo, poi però a casa La nostra un demonio. clientela è gente che ha già provato ad addestrare il cane e non ha ottenuto Pensa a te. risultati. ad altri addestratori? Sì. Sì, a volte è colpa della metodologia di addestramento e di conseguenza dell'addestratore, delle altre volte Del conduttore. del conduttore. Sicuramente però che cosa emerge è che la maggior parte delle persone che fa il mio lavoro non è in grado di mettere a conoscenza realmente le persone su quello che devono fare. Loro, l'addestramento è per loro, non è per il cane. Allora il problema sta che le persone non sono state formate, non sono state messe a conoscenza di quello che è veramente questa cosa. Certo. Perché poi alla fine è una questione di presa di coscienza. Quando tu prendi il cane in maniera cosciente, allora ecco che lì le cose iniziano a cambiare. Entrare nella mente del cane per me significa semplicemente imparare a relazionarmi con qualcuno che non ha le capacità di comunicazione che tendenzialmente noi tutti usiamo. Chiaro. E questo significa che cosa? Significa che c'è una voglia di voler comunicare, non c'è solo la necessità di dover comunicare, la necessità intesa come ho bisogno di questo e allora ho bisogno di comunicare con qualcuno, ma il bisogno più importante è quello proprio di comunicare, è quello di capire l'interazione che c'è fra due individui e di conseguenza anche due coscienze, anche se nel cane non possiamo di nuovo tirare delle linee dritte. Chiaro. Ma per quanto riguarda noi sì, cioè che cosa siamo, perché siamo qui, che cosa ci stiamo a fare e come faccio a spiegarmi tutto questo? Io non me lo so ancora spiegare, ho delle intuizioni, delle volte sono cose importantissime per me. Nell'addestramento in generale con i cani si riesce a esprimere bene questa cosa. È bello perché poi alla fine, se sei curioso e delle domande, ti metti a giocare e delle volte scopri di te delle cose che sono fantastiche, no? Quindi il bello è quello, cioè il cane deve per me essere una bussola per dirti dove sei, dove stai andando, cosa vuoi fare, e prenderlo seriamente significa questo, cioè dare un po' di importanza, prendersi del tempo e dire oh adesso vado a giocare col mio cane, voglio capire come devo fare per fargli capire quella cosa là. Certo. Perché a un certo punto in realtà la comunicazione entra davvero un piano così sottile che tu dici cazzarola, è vero, non ci sono le parole che ci aiutano a comunicare, ma è molto più concreta questa comunicazione che quella fatta di un sacco di parole che poi alla fine magari non non si ti concretizzano portano niente, no? Questo è affascinante dal mio punto di vista. Affascinante, sì. La gente che usa questi cani ci fa sport, ci fa dei compiti, a un certo punto il cane diventa un mezzo per arrivare a un fine, ma il problema è qua, inizia nel momento in cui tu non ti ricordi più che il cane non l'avevi preso perché volevi andare al mondiale, Certo. ma tu il cane l'avevi preso perché volevi stare col cane. E quindi nel momento in cui tu, perché inizi a mettere davanti a te determinate cose, ti dimentichi che il cane deve essere visto e deve essere vissuto e deve essere con l'atteggiamento che avevi Inizialmente, certo, ti sei perso, tu inizierai ad avere dei problemi che oggi per te non sono importanti, non li considererai mai. Terribile. E domani ti ritroverai con un problema gigante che non sai più come risolvere. E cambia tutti gli addestratori che vuoi, ma se non hai la pazienza, l'umiltà di ascoltare il fatto che devi mettere in discussione tutto quello che hai imparato, certo. Madonna. tu non puoi risolvere il problema, perché di per sé parte da te la questione, non parte dal cane. Tutti dicono oh sto cane di merda, scusatemi voi Certo. magari non siete nell'ambito, ma io che lo sono dico, vedo persone che sfruttano troppo il cane. No, questo cane non va bene per fare questo cane non va bene per fare, no, quello è un cane di merda perché noi poi dopo dobbiamo categorizzare. Certo. E ci dimentichiamo davanti chi abbiamo. È un errore nostro questo che non dobbiamo fare. Certo. Se impariamo a dire questo cane è così com'è, e quindi quello che io devo fare di per sé è mettermi nella testa del cane con il motore, con la benzina che c'ha dentro, dire io ti devo portare qua. E fare questo delle volte significa dire
ok, tu non hai proprio le caratteristiche per diventare un giocatore di certo. basket, perché sei alto così. Certo, Però cosa possiamo fare di te? Che cosa hai con quello che hai? Cosa possiamo fare per farti fare il canestro? E allora tu lavori con quello che hai. Questa è un po' la questione. Dobbiamo metterci nelle condizioni di dire: vediamo cosa possiamo fare con loro. Non dimenticarci che il fine è un di più. Io intanto ho preso il cane perché avevo piacere di avere un cane. chiaro. Non ho preso il cane perché volevo farmi difendere. Se poi questo cane ha delle caratteristiche doti. che si adattano alla mia vita, ma ben venga, Certo. cavolo. Sono una persona che è appassionata alla cinofilia. Mi piacciono certi tipi di cani più di altri. I cani da pastore intanto sono quelli che prediligo. Principalmente. Sì, e poi io in particolar modo mi sono specializzato nei cani diciamo da IGP piuttosto che i cani da morso, i cani di Certo. presa, i cani cani come possono essere Malinois, pastori tedeschi. Il pastore olandese in realtà è il cane che per eccellenza più che fare lo sport potrebbe, diciamo, fare lavori nelle forze dell'ordine, tant'è vero che sono cani tendenzialmente della polizia. Il programma su cui vengono selezionati in Olanda è un programma puramente legato alle forze dell'ordine, alle forze speciali. Secondo me perché è versatile questo cane qua? Perché è un cane che, avendo quella selezione alle spalle, tra l'altro gli olandesi sono dei maghi nella selezione, perché non solo dei cani ma qualsiasi animale sono in cima a qualsiasi altro paese. Sono riusciti a selezionare un cane che poi alla fine a tutti gli effetti è funzionale a un'utilità, ha delle caratteristiche che sono davvero molto adatte al lavoro e di conseguenza sono cani che sono resistenti, hanno una tempra elevata, sono in grado di sopportare degli stress fisici e psicologici anche importanti. Naturalmente bisogna vedere che il soggetto in questo sia adatto, perché non è che in una cucciolata sempre tutti. E poi la linea di sangue sicuramente conta tanto, perché ad oggi ci sono diverse linee di sangue e poi ci sono selezioni diverse che mirano ad obiettivi diversi. I cani che piacciono a me sono cani un po' particolari che arrivano proprio dalle linee olandesi, dal programma KNPV, e appunto hanno queste caratteristiche. Il cane è versatile perché ha delle potenzialità che ti permettono di gestirlo in più situazioni. Nel caso dei cani da guardia puri non c'è addestramento da fare, sono tutte doti caratteriali, tutta dote genetica, e quindi questo che cosa comporta poi alla fine? Che il cane è molto efficace in un contesto, però poi è poco versatile in altre situazioni. Mentre il pastore olandese, avendo queste caratteristiche e arrivando come cane da pastore, da conduzione, sono cani che poi possono essere addestrati molto facilmente, anzi richiedono un addestramento per poter incanalare le pulsioni e poterle rendere ancora proprio attive a propria disposizione, no? Sono cani forti, sono cani che se prepari anche a determinate situazioni difficilmente si tirano indietro, perché hanno le caratteristiche per farlo. Sì. Certo. Un cane che ne è conosciuto poco, in generale non si conosce tantissimo, però al contrario di quello che si pensa è una razza che è abbastanza vecchia. Alla fine è stata riconosciuta prima del pastore tedesco e prima del pastore belga, un anno prima mi pare del pastore belga, e nello stesso momento in cui è stato riconosciuto il pastore tedesco. Però è passato un po' in sordina per tutta una serie di motivi, e adesso
secondo me sta ritornando un pochettino ad emergere, anche un po' per la selezione che nel tempo è cambiata, mentre prima era proprio solo cane da pastore, Certo. serviva per condurre le greggi. A un certo punto sono stati inseriti del nuovo sangue, e secondo me il valore aggiunto di questo cane è proprio che il pool genetico ora è molto più ampio del pastore belga, e inoltre è un cane che ad oggi, se ha le caratteristiche che ha, è proprio perché ha ricevuto le influenze di più sangui diversi. Certo. Quando lo vedi lavorare, soprattutto nelle discipline che interessano a me di morso, ti rendi conto che proprio è un cane che ha un istinto importante, una bocca pesante. Questo non significa che non sono cani equilibrati. Chi prende questo cane deve un pochettino pensare che se lo vuole gestire come si deve, lo deve addestrare, lo deve curare, deve informarsi addirittura un po' prima di prenderlo, deve capire bene il tipo di razza che sta prendendo, perché non è un cane proprio per tutti. Ma noi dobbiamo andare innanzitutto a socializzare il cane verso il mondo, cioè dobbiamo renderlo il più integro possibile, dobbiamo renderlo in grado di non aver paura di nulla, di trovarsi in condizioni di serenità anche in situazioni dove altri cani invece andrebbero sotto stress. Tu devi rendere il cane adatto a stare in qualsiasi contesto. Poi successivamente cominciamo l'addestramento vero e proprio, che riguarderà mettere le prime regole, riguarderà incominciare a discriminare gli stimoli che vogliamo da quelli che non vogliamo che il cane reagisca. E successivamente parallelamente incominciamo a fare tutta la parte di difesa personale. Sicuramente se voi volete un cane di questo tipo, noi andremo a cercare dai soggetti un cane che è portato, quindi di per sé lo sappiamo già a priori. È chiaro che poi ci sono delle discipline, diciamo, secondarie a quello che volete fare voi, il motivo per cui siete venuti qua, Certo. che possono essere più o meno nelle corde del cane. Diciamo- Allora, noi abbiamo scelto di allevare due razze. Ok. Uno il pastore olandese, che è un po' la razza che mi piace a me, Ok. e l'altra invece questo scricciolo qua, Nola. Vieni qua. Che sono i miniature American Shepherd. Anche Bellissimi. questi sono cani da pastore, sono tutto un altro cane dal pastore olandese, perché sono cagnolini più da compagnia. Adesso contiamo di trovargli dei proprietari che siano adatti a gestire un cane, che si prendono l'impegno nel modo corretto, perché certo. quello che ci teniamo a fare è questo. Vedi, proprio una vera se dobbiamo riassumere la caratteristica della razza è proprio questa. Ci troviamo a Gioveno, in provincia di Torino, in Piemonte. E adesso è 3 anni che ci siamo spostati nel nuovo posto, è un posto meraviglioso, fantastico, proprio bello. un posto dove volevo vivere. Qua si può godere un pochettino di tutta una serie di vantaggi, quali anche la tranquillità, la pace, un momento di calma da prendersi col cane per venire qui, star sereni e poter addestrare il cane, poter imparare a viverci attorno, che poi alla fine è il problema che appartiene a tantissime persone, che non sono più in grado di viversi il cane come si deve, e qua noi stiamo cercando di insegnarlo nel modo migliore alle persone. Qui intanto è tornata l'estate, anche ieri, come avete visto, faceva davvero caldissimo, eravamo in sandali e maniche corte nonostante sia il 31 di ottobre, ma non ci lamentiamo, va bene così, tanto il freddo arriverà a breve, abbiamo visto. È stata una giornata veramente incredibile e ringraziamo ancora Andrea e Giulia per averci dedicato tutto questo tempo e soprattutto insegnato in un'ora tantissime cose. È stata proprio una giornata ricca di insegnamenti, di emozioni e insomma sono queste le cose belle della vita. Adesso aspettiamo di avere Dea qui con noi, che arriverà credo tra 2 o 3 settimane, e per cui mi raccomando rimanete sintonizzati perché ci sarà da ridere, sarà un'esperienza magnifica.
Intanto sono qui perché vi volevo far vedere una cosa stra importante che ci è arrivata qualche settimana fa, che stiamo testando da un po' per il nostro pollaio, che è la porta solare. Si tratta di una porta automatica, funziona grazie a questo pannellino solare che abbiamo installato lì sopra. In questa maniera qui le galline sono completamente autonome, noi non dobbiamo più preoccuparci di nulla, perché come funziona? La mattina si apre automaticamente, la sera si chiude automaticamente tramite 2 impostazioni che si possono scegliere. C'è sia la possibilità di impostare l'orario col crepuscolare, quindi quando il sole sorge la porta si apre automaticamente e le galline escono. Stessa cosa la sera, quando il sole tramonta le galline entrano, la porta si chiude. Loro sono molto abitudinarie e seguono ovviamente i cicli della natura, quindi una volta che lei si chiude loro sono dentro sicuramente. Altrimenti c'è l'impostazione con l'orario, per cui voi potete impostare l'orario che preferite e la porta si aprirà e si chiuderà in quell'orario specifico. Io mi sto trovando benissimo col crepuscolare, perché comunque diamo la possibilità alle galline di sfruttare tutto il giorno l'aria aperta, insomma, quindi secondo me è la cosa migliore, però ovviamente in base alle vostre esigenze potete impostarlo come meglio credete. Abbiamo installato semplicemente questa mascherina qui, è stato semplicissimo, il montaggio è proprio una cavolata e grazie alle istruzioni che vi fornisce Cucciolotta non avrete nessun problema e vi risolve secondo me gran parte dei pensieri appunto legati alle galline, perché comunque uno la mattina si deve alzare presto e la sera bisogna essere comunque a casa per metterle dentro al sicuro. È chiaro che quando si hanno degli animali ci sono dei pensieri, delle priorità, però questa secondo me è un'ottima soluzione, quindi ve la consiglio, la trovate sul sito di Cucciolotta che vi lascio qui sotto e avete un codice sconto, il 15% se acquistate con il nostro codice appunto. Le nostre zucche sono quasi pronte e 2 mantovane le abbiamo già raccolte, che erano quelle lì cresciute al limite fuori dalla recinzione del pollaio, se vi ricordate, della piantina spontanea, e le abbiamo raccolte l'altro giorno. Una l'abbiamo già mangiata e aveva un gusto veramente incredibile, l'altra l'abbiamo regalata ai genitori di Christian e guardate che bellezza. Adesso anche dal rumore direi che è pronta, la buccia inizia proprio ad essere durissima, il picciolo sta seccando, quindi sono dei segnali che la zucca è quasi giunta a maturazione completa. Io, siccome ha piovuto tantissimo in questi giorni, come penso dalle vostre parti, ho messo delle pietre sotto per rialzarle un po' e far sì che non stiano proprio a contatto con il terreno umido. Adesso poi in questi giorni ci sarà parecchio sole, quindi asciugherà bene, però non volevo che insomma che marcissero, ecco. E in alcune piante ho notato che la buccia si è crepata. Le cause possono essere diverse, tra cui ovviamente la troppa irrigazione, appunto sempre dovuta alle piogge, quindi credo che sia un po' la causa più plausibile. Poi ho visto anche che chiaramente, come in tutte le cose, la mancanza di nutrimento nel terreno, anche quella può essere una causa, e qui chiaramente il terreno lo lavoriamo solo da 1 anno, per cui anzi anche meno, per cui sì, nutrimenti negli anni futuri ce ne saranno molti di più, sono sicura che speriamo non avremo più questo problema. Queste piante qui, che sono state le ultime che abbiamo trapiantato, di cavolo romano e cavolfiore lì al fondo, abbiamo visto che hanno già prodotto frutto all'interno, così da non avere problemi futuri con eventuali gelate, perché abbiamo visto che le temperature scenderanno parecchio, quindi eravamo un po' in pensiero, visto che appunto è il primo anno, dobbiamo un attimino capire i tempi con cui vanno piantate le cose qua su in montagna. Adesso in questa zona qui delle swale stiamo quasi per terminare tutti i lavori, praticamente ci sono 3 swale, 3 scavi e 3 orti, quindi 3 piani. In tutte le swale allora si parte da questo punto qui, che è il punto più alto, dove c'è la cunetta che sta al di sotto, a valle del fosso di raccolta dell'acqua piovana,
In tutte queste 3 strisce rialzate andremo a trapiantare degli alberi da frutto che arriveranno tra poco. Adesso siamo in contatto con un'azienda e andremo a mettere solo piante da frutto antiche, e in tutte le swale ci saranno circa 30 piante da frutto, e al di sotto delle piante da frutto in questa piccola striscia andremo a piantare tutti i piccoli frutti. Questa qui l'abbiamo già completata, ce ne stanno 15 tra mirtilli, lamponi e more, e poi dobbiamo ancora trapiantare nei prossimi giorni. Abbiamo già acquistato le piante, altri piccoli frutti, quindi altri 15 nella seconda swale e altri 15 nella terza swale, per un totale di 45 piante di piccoli frutti. E abbiamo visto bene che quest'anno hanno prodotto lamponi, more, mirtilli, e quindi siamo contenti. Qui il terreno è un po' acido, quindi va bene per mirtilli e quant'altro. Quindi ci siamo. Nei prossimi giorni diciamo che questa zona qui verrà quasi completata del tutto, tra alberi da frutto, piccoli frutti, orti, e tra poco andremo a piantare anche nell'altro orto sotto, andremo a passare la grelinette e andremo a piantare cipolle e aglio, che tanto ormai siamo a novembre. Qua la tradizione dice di piantarlo a Santa Caterina, che è il 23 o 24 novembre se non mi sbaglio. L'anno scorso abbiamo fatto così, è andata bene, quindi mi sa che aspettiamo il 24 di novembre per piantare. Tra i lavori importanti che dobbiamo finire poi nelle prossime settimane c'è sicuramente il semenzaio, forse ve l'avevo già accennato, che la struttura ce l'abbiamo, l'andremo a chiudere insomma, e realizzeremo proprio un semenzaio in modo da non dover più comprare i nostri cioè da non comprare più le piantine, ma avere i nostri piantini grazie ai semi. E un altro lavoro super importante è terminare il lago, perché chiaramente sì, adesso si è riempito, è pieno d'acqua, la base importante l'abbiamo realizzata mesi fa, però dobbiamo ancora andare a rifinire tutti i bordi, dovremo poi mettere alcune piante particolari all'interno, i pesci, un sistema di filtraggio dell'acqua stessa con una fontanella che farà ricircolare l'acqua. Quindi questo è un lavoro stra importante, e tantissimi altri progetti ovviamente, perché qui non ci fermiamo mai, è solo l'inizio, abbiamo tante idee, forse troppe, quindi andiamo passo per passo realizzandone alcune piano piano, e queste che vi ho elencato appunto sono quelle un po' principali che faremo nei futuri mesi. E la cosa più importante di cui vorrei parlarvi, ma non ve ne parlerò perché è una cosa talmente grossa e bella che al momento la teniamo per noi, poi ve la condivideremo tra qualche mese quando andrà in porto, perché ci saranno qui con noi altri 2 animali della stessa specie di cui non voglio dirvi nulla. Anzi, se vi viene qualche idea scrivetelo qui sotto nei commenti. Vi ricordo che potete sostenere il nostro canale, quindi tutto quello che c'è dietro a questa produzione di video mensili, acquistando quello che realizziamo noi. Io realizzo delle presine in cotone 100% che trovate su Instagram seguendo la mia pagina Eleonora Baudoarte, ve la lascio qui sotto. Cristian invece lavora al legno, intaglia delle collane a mano, incastonandoci anche delle pietre, fa dei lavori meravigliosi, e li trovate sulla sua pagina Instagram, Il Pirata del Legno, che vi lascio sempre qui sotto. Grazie come sempre a tutti per seguirci, ci vediamo nel prossimo video. Ciao!